Ecco, vediamo, un filtro che possa trasformare la mia perfetta beltà in bruttezza e il mio manto regale in un mucchio di poveri stracci. Polvere di mummia per invecchiare, per tingere le vesti, il nero della notte, per arrocchire la voce risata di strega. Per imbiancare i capelli, un urlo di terrore. Turbine di vento, per agitare il mio odio. Lo schianto di folcore, per mischiare il tutto. E adesso, filtro, compi la tua magia. Oh, le mie mani. La mia voce! La mia voce! Nessuno mi riconoscerà!